Unica Radio. Raccontiamo la città che cambia. Bentrovati amici di Unica Radio nella nostra rubrica Chuck in Sardegna, la rubrica dedicata al cinema in Sardegna. Ogni settimana con noi attori e registi dell'isola che hanno lavorato in Sardegna per raccontarci quelle che sono state le loro esperienze e quelli che sono i loro progetti futuri. In compagnia di Marinella Frau, Luca Lubina e alla regia Priamo Meloni. Oggi con noi il regista Andrea De Ida. Ciao, benvenuto. Ciao, grazie, buongiorno a tutti. Ciao Andrea. Buongiorno. Andrea, filmmaker, giornalista, documentarista. Sì, dai, diciamo... Raccontaci un po' questa carriera che parte dall'Università di Cagliari e continua all'Università di Cagliari. Per il momento sì, E diciamo dove che... andrà? Raccontaci un po'. Allora, io ho studiato scienze politiche a Cagliari, poi mi sono specializzato sempre in scienze politiche. Diciamo che durante gli anni di studio all'università avevo già iniziato a lavorare come giornalista freelance. Quindi diciamo che una volta laureato ho intrapreso la professione, sono andato avanti, poi a un certo punto ho deciso che avevo bisogno di cambiare un po' il modo di lavorare. L'opportunità è stata proprio un master in filmmaking organizzato dall'Università di Cagliari, grazie al quale diciamo mi sono specializzato nell'ambito video e soprattutto dei documentari. Quindi adesso diciamo che la mia strada è quella del documentarista, che diciamo è un mestiere che si avvicina molto al giornalismo, o meglio, secondo me è un aspetto del giornalismo e mi consente di approfondire storie, perché di fatto a me interessa parlare delle persone e approfondirle in una maniera che oggi col giornalismo è più difficile fare. Qual è il documentario a cui sei più affezionato? Domanda difficile questa, perché tutti i lavori diciamo sono fatti con passione e quindi sono molto legato a tutti. Ti potrei dire il primo probabilmente perché riguarda una storia più personale. Si intitola Barseui e racconta la storia dei miei nonni. E come hai fatto? Non ce ne sono bar a Seui, come hai fatto ad avere questa ispirazione? Molto strano, Sei vero? stato da poco, non li frequenti. Ce n'è uno ogni 2 metri, bar a Seui. Ma in realtà è una storia che parla di Cagliari, perché come saprete tantissimi seguesi arrivarono nel dopoguerra a Cagliari alla ricerca di riscatto e trovarono nei bar un'occasione di crescita umana, professionale, familiare. Moltissimi di loro sono poi trasferiti qui a Cagliari dove hanno fatto la loro vita. Sì, adesso c'è il monopolio. I bar a Cagliari sono dei seuesi. Erano forse, comunque. Sì, erano, esatto. Adesso è Sì, un po' adesso sono un po' di cambiata, meno, è vero. un po' meno. Però diciamo che Effettivamente l'imprinting di Seui sul bar c'è rimasto. Esatto. Quindi... Quindi probabilmente è quello il lavoro a cui sono più affezionato, anche se poi, come ho detto prima, tengo molto a tutti. Ogni lavoro, diciamo, io l'ho scelto con la consapevolezza di voler fare di voler comunicare qualcosa, di voler sottolineare magari storie minori a cui spesso si dà meno importanza, ma che invece poi al loro interno raccontano di emozioni e soprattutto di sogni. Diciamo che sì, se dovessi dire una parola che accomuna tutti i lavori che ho fatto è quella dei sogni. Dai ragazzi che vogliono fare i fantini nel Palio di Siena, a chi vuole diventare musicista, a chi vuole fare il pugile. Diciamo che in questi 5-6 anni in cui ho lavorato sui documentari il tema del sogno è predominante. Questo lavoro si può vedere su YouTube? No, attualmente Barseui non si può vedere su YouTube, si può vedere su My Culture, che è una piattaforma tra l'altro nata in Sardegna, dedicata ai film nelle lingue minoritarie. E infatti questo lavoro è nato anche grazie a un premio Kenze-Boges, che valorizza i film realizzati in sardo e nelle altre lingue minoritarie parlate in Italia. Il festival fa parte del Babel Film Festival, il premio Kenze-Boges. Il premio Kenze-Boges era dentro il Babel Film Festival. Sì, esatto. Ma come ti prepari per questi documentari? Diciamo che il primo passo è quello di buttare giù un'idea,
no? Un'idea che hai. Cioè Un'idea che ho, comunque che io raccolgo dalla realtà, perché di fatto il documentario è molto ancorato alla realtà, quindi diciamo che arrivano degli spunti che io cerco di approfondire. Il passo successivo è proprio quello di approfondire, cioè di intervistare le persone, raccogliere documenti, insomma informarsi il più possibile su un determinato tema. E diciamo che l'approccio con il quale vado avanti è quello di essere consapevole di non conoscere una storia, e proprio questo mi spinge ulteriormente nella ricerca, mi dà la spinta per approfondire sempre di più. il lavoro del documentarista è quasi sempre un lavoro in solitudine, cioè nel senso che uno, appunto, come dicevi tu, ha un'idea, si prepara, guarda, intervista. Tu lavori da solo oppure ti muovi anche con una piccola troupe, hai un operatore macchina? Com'è? Allora sì, hai detto bene, il lavoro del documentario spesso, se paragonato al lavoro di un set cinematografico, può essere considerato un lavoro in solitaria. Però è anche vero che ci sono tante altre figure che accompagnano diciamo, il regista nel suo lavoro, che vanno dal fonico al montatore, a chi si occupa delle musiche, e anche se spesso diciamo, queste figure lavorano in tappe diverse del percorso che poi ci porta alla realizzazione del documentario, vengono coinvolte comunque all'origine, cioè a monte, quando si deve parlare del progetto. Ad esempio, per fare le musiche dell'ultimo documentario, io ho coinvolto il musicista all'inizio, perché non solo perché si trattava di un documentario che riguardava la musica, e quindi diciamo la sua era una figura molto importante, ma anche perché in questo modo chi si occupa di realizzare le musiche ha il tempo di sedimentare quelle che sono le mie idee e quelle che quello che dovrebbe essere poi il risultato finale. Quindi anche questo è un lavoro di collaborazione, cioè alla fine l'immagine, la musica, il montaggio, tutto contribuisce a farti arrivare al risultato. Sì, poi consideriamo un'altra cosa, io spesso lavoro con piccole produzioni, quindi sono budget piuttosto limitati, e diciamo che questo mi porta poi a dover fare il filmmaker, cioè quella figura che sa fare un po' di tutto, dalle riprese al montaggio. Quindi da questo punto di vista può essere anche considerato un lavoro in solitaria, perché le ore al computer passate da solo sono tante comunque. Raccontaci un po' l'avventura del film Santa Maria. Allora, Santa Maria è un cortometraggio, l'unico cortometraggio di fiction che ho realizzato. Parte da una storia vera, un fatto accaduto nel 68, e racconta la storia di Armando Gaviano, che nel 1968, quando il pugilato italiano era uno degli sport più popolari in Italia, era ai massimi livelli. Lui è un ragazzo di Seui che arriva in città, si sposta a Cagliari, dove intraprende il mestiere da barista, però aveva qualcosa di più, lui aveva un sogno, e il suo sogno era quello di diventare un grande pugile, no? Alla stregua dei grandi pugili sardi che c'erano certo. allora, Piero Rollo, Burruni. E proprio Piero Rollo, tra l'altro, fu uno dei suoi allenatori. Ho deciso di raccontare questa storia perché non voglio spoilerare troppo, però diciamo che la sua è la storia di un sogno mancato, un sogno che rimane tale e non si avvera. Come lui, tantissimi ragazzi a 18 anni hanno un sogno che, per quanto piccolo o grande sia, merita sempre di essere considerato, merita attenzione, perché dietro un sogno ci sono aspettative, ci sono passioni, diciamo, ci sono ore dedicate da parte di una persona verso quell'obiettivo. E raccontaci un po' qualcosa del dietro le quinte, com'è andata, come sono andate le riprese, quanto è durato? Allora, le riprese, abbiamo fatto una settimana di riprese, divise in 2 settimane, cioè 3 giorni una settimana e 3 giorni l'altra. Sono state Dove? Cagliari? Cagliari e Seui. Diciamo che è un film diciamo in costume, perché comunque nel 68 non si vestivano come ci vestiamo oggi, quindi abbiamo dovuto coinvolgere tutta una serie di maestranze, dei costumisti e gli scenografi, e abbiamo cercato di ricreare
quelli che erano gli ambienti di Cagliari e di Seui nel 1968. Una cosa molto positiva, bella di questo mestiere, è il coinvolgimento di tante persone che volontariamente e gratuitamente hanno deciso di aiutarci in questo racconto. Ad esempio a Seui tantissime persone hanno messo a disposizione vestiti, case, mobili, addirittura da un bar ci hanno prestato una macchina del caffè vecchia degli anni 60. Abbiamo girato anche a Usassai in un bar che ancora ha gli arredi del periodo. E quindi diciamo che questa vicinanza delle comunità è una cosa che fa ben sperare, perché comunque anche loro hanno visto che quella storia, la storia di Raimondo Gabbiano, meritava di essere raccontata. Il bello dei paesi è il bello di Seui, ogni paese ha la sua caratteristica, no? Questi piccoli paesi del centro Sardegna. Il bello di Seui è proprio essere riconosciuto come un paese di altissima ospitalità, quindi insomma immagino che ti abbiano stracoccolato durante le riprese di questo film. Sì, diciamo che giocavo in casa, dai, quindi non è stato poi così difficile. Sì, è un paese accogliente come tanti altri in Sardegna, però non è scontato. Questo non è scontato, infatti quando ho girato magari in altri posti non ho visto la stessa accoglienza, ma non perché non volessero accogliermi in un determinato modo, ma perché comunque Ogni paese ha le sue caratteristiche. Esatto, sì, appunto. Sì, Seui e poi è ci può caratterizzato essere anche da un po' di questo. diffidenza, nel senso che cioè è sempre questi difficile. erano a conoscenza forse anche del progetto che stavi Sì. portando avanti. No, ma ti dico, a prescindere, Seui Sì. è proprio caratterizzato dal fatto che ha un'ottima ospitalità, indipendente. Tu puoi essere uno sconosciuto, puoi essere una persona mai vista, eccetera. Sono sempre ospitali, sono riconosciuti per questo. Andremo a Seui. Andate a Seui. Andate a Seui. Al momento tu hai un contratto con l'Università di Cagliari. Sì. Diciamo un contratto per un progetto definito. Mi sto occupando di un progetto specifico finanziato dal PNRR, riguarda l'innovazione negli allevamenti in Sardegna, quindi stiamo girando diverse realtà in Sardegna alla ricerca dell'innovazione, se c'è presente negli allevamenti, cioè vogliamo capire come sta cambiando il mondo agropastorale, esatto. Mi interessa capire se questi progetti hanno dei finanziamenti. Adesso questo è finanziato dal PNRR, però dovrei andare avanti. Cioè mi chiedevo, in questo mestiere, l'abbiamo visto con Luca, no? Una delle difficoltà principali è trovare i finanziamenti, portare avanti dei progetti che chiaramente è inutile non raccontarcela. Seui potrà essere molto accogliente, sono tutti molto disponibili a lavorare gratuitamente, però uno se fa questo mestiere deve lavorare. E quindi qual è la tua visione? Cioè come pensi di continuare su questa strada? Come pensi di muoverti? Beh, diciamo che allora quella cinematografica in Italia non può essere definita un'industria, tantomeno si può parlare di un mercato del lavoro strutturato in Sardegna, nelle certo. piccole realtà. Diciamo che fondamentalmente i progetti vanno avanti grazie ai bandi pubblici, no? Regione, Ministero, ultimamente anche grazie ai premi e ai finanziamenti che vengono dati da quelle associazioni e da quegli enti che si occupano di cinema. Ad esempio, l'ultimo mio lavoro l'ho realizzato grazie a un contributo dell'ISRE e anche che è l'Istituto Superiore Regionale Etnografico della Sardegna, che ha finanziato anche il mio prossimo lavoro. Quindi diciamo che i film sono molto ancorati ai finanziamenti pubblici dati dai bandi. L'ultimo lavoro che ho iniziato a portare avanti riguarda un documentario relativo alle ferrovie in Sardegna, o meglio alle ferrovie complementari della Sardegna, che Quelle un che tempo, non ci sono più.
più o meno ci sono e non ci sono, diciamo così. Cosa vuol dire? Ci sono, c'è il trenino verde? No. Diciamo che è un po' come la 131, Ci sono, continuamente, continuamente No, in ristrutturazione. le ferrovie complementari sì, ma Sì. attualmente non ci sono. Ma il trenino verde, questa è la mia curiosità, può rientrare nel discorso del no? Beh, sì. O è una cosa solo turistica? Questo per ora è turistica, poi non so che piani hanno, però diciamo che il treno passa ancora nei paesi, in molti non passa più, ma in altri passa ancora. E mi interessa proprio raccogliere le storie che giravano attorno alla ferrovia un tempo, no? Perché pensiamo alle case cantoniere, accoglievano la vita del cantoniere con annessa famiglia. Certo. Ed erano persone che vivevano letteralmente lontani dai paesi e facevano una vita autonoma rispetto a quella che era del paese. Io me lo sono sempre chiesto cosa facessero questi signori che lavoravano alla sbarra. Cioè, Ma oggi ti passavano puoi alla prendere un sbarra. tablet E ci ci sono passi ancora. il tempo. Oggi cosa fanno? Avevano l'orticevole a fianco. Cioè, No, più che come ci altro oggi- passavano il tempo. Ma È una oggi cosa sarà curiosa. automatizzato. Non sempre. dappertutto, Non dappertutto. Proprio l'altro giorno ho visto lungo la strada che porta a Isili un casellante che era lì in orario, Fisicamente. che attendeva il treno per aprire il passaggio a livello, per aprire e chiudere il passaggio a livello. C'è ancora, e quindi a Sì. Isili esiste ancora il casellante che apre e chiude. Quindi tu andrai alla ricerca di queste persone che hanno lavorato nelle case cantoniere, eccetera, e ti racconteranno un po' quello che è stata la loro esperienza lavorativa. Sì, esatto. Il mio intento questa volta è di non fare un documentario con le interviste fisse, no? Come si vede in televisione, ma cercare di raccogliere le loro voci e poi fare qualcosa di più, di legarlo a un racconto di osservazione della realtà. Quindi cambiare un po' il modo di raccontare che ho utilizzato finora. Non so se ci riuscirò, però diciamo che Spiega meglio questo di solito concetto. Sì, documentari di solito il giornalistici, no? documentario, certo, Tu parli, vedi le persone sì, magari inquadrate con un primo piano certo. che spiegano, che Intervistano. raccontano la loro storia, no? Di rado si vede, si sente magari soltanto la voce accompagnata dalla visione Delle delle immagini immagini relative. senza vedere i personaggi, no? Ecco, diciamo che una strada che vorrei esplorare è proprio un racconto Più di questo visivo, tipo. Sì, più visivo. più visivo. Più Beh. visivo, più diciamo ancorato a quelli che sono magari i suoni di questi luoghi che Quindi molto spesso quasi sono più abbandonati. cinematografico, Esatto. potremmo dire, Sì. piuttosto che nella tecnica del Classica. documentario classica. Sì. Bene, bene, tienici aggiornati così andremo a vedere questo tuo ultimo progetto. Questo è l'ultimo progetto che che prevedi hai? di iniziare e finire quando? Penso che lo finirò a fine 2026. Sì. Adesso diciamo che ho iniziato proprio 2 settimane fa a fare le prime telefonate, fare i primi sopralluoghi. Ok, quindi proprio una Sì. cosa allo stato Poi, embrionale. questi lavori poi dove possono essere visti, dove girano sul web oppure Sì. ci sono delle rassegne? Beh, allora la vita di prodotti audiovisivi di questo tipo è fondamentalmente quella di festival e poi la circuitazione adesso per i miei lavori è online, sono inseriti in alcune piattaforme di distribuzione simili a Netflix per farvi capire di che cosa sto parlando, dove si possono noleggiare, si possono acquistare. Perfetto. Bene, bene. Allora, grazie Andrea del Grazie. tuo intervento, è stato un piacere. Come Grazie a sempre voi. ci riascoltiamo e ci rivediamo tutti i martedì alle 20 su unicaradio.it. Arrivederci, ciao. Ciao, arrivederci, Andrea, alla prossima. grazie. Grazie.